Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Arciughe? Eh beh, l'abitudine è sempre quella Che stai a fare o no? Ma non sei contento? Si ma non mi spettinare! Sei contento? Sei contento o no? Guarda che cazzo eh! Sei contento o no? Sì, ma hai dato l'acqua! No! Guardate anche lei che capello Ma sei ringiovanita eh! Dami un bacetto! Oh! Eh! Bravo! Quanto è bella! Basta! Basta! È tornato lo stronzo! Che riempie il bicchiere! Va bene! Va via! E poi la buttà! Non ce ne va più! Ma come ti fa un pennello? Si, mi fai una sega! Ma come ti fa un pennello? Eh! Questo sparecchiato eh! Ma come ti fa un pennellino? Eh! Ma un pennellino! Vattene! Nonno! Oh no! Oh no! C'è capitano su basa! Oh no! Oh no! Nonno! Oh no! Oh no! Capitano! Oh no! Capitano! Ma che cazzo ne sovi come schiavano! Oh no! Oh no! Che è? Magari! Che è? Eh! No! Oh no! Chi? E che ne so come schiavano! Eh! Ma che fa quello? E' altro un cazzo in barattolo! Eh! Vince sempre! Fa sempre quattro golli! Ma chi? Tsubasa! No! Il pallone! Che fa? Il pallone diventa un uccello! Uh! Vola! Punta la porta! E dopo? Cogli! E poi? E poi vince! Vino sempre! E dopo? E dopo vaffanculo! Chi? Questo! Capitano Tsubasa! Eh! Capitano Tsubasa o no? Vedi? Capitano Tsubasa! Oh! Fermate Dio! Eh! Occhio! Ma... Eccolo no! Go! Tsubasa! Tsubasa! Chi ha segnato? Tsubasa! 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 Chi? Ma... Ma... Chi ha fatto il tuo Vidu? Perché conviene fare shopping su Vidu? Guardate! Aste chiuse! 40 euro PlayStation 5 e 7 puntate utilizzate! Oppure un iPhone 12 con 409 puntate a 17,46! Ma... Se voi partecipate ad un'asta e per un qualsiasi motivo non riuscite a chiuderla perché siete o distratti o poco... oppure avete mollato, Vidu vi ridà le puntate utilizzate! Inoltre tutti i prodotti tipo Apple costano meno che se li andate a prendere su un Apple Store! Ecco! Guardate la categoria Apple! Guardate quante... cose! Se fate swipe io vi do 10 puntate! Swipe! Dunque... Prima di rientrare chiaramente ho fatto il tampone e il nonno ha fatto il molecolare stamattina qua a casa! Perché domani avrà una piccola operazione e lo accompagnerò chiaramente io! Quindi domani vi terrò aggiornati e niente! Adesso si sta riposando ma ragazzi una cavolata deve fare la cataratta per vedere ancora meglio la sorca! Quindi... era... era necessario! Uscì qua! Sempre con la fede! Rifacciamo il tampone per star sicuri! Vero? Alla Flexor! I numeri 1! Dai, pronto? Chi parla? Dai! Pauno! Questo è Fauni! E' meglio! Ma questo ti piace? Oh! Ma no! Oh! No! Ah beh! Comincio su ma no! Non lo dico! No! Ma tu con il dito metterlo sul culo! Nooo! Così! Comunque... Se volete venire a mangiare... Qua... Fate swipe! Acquistate un articolo sul www.carlettolife.com E potrete partecipare all'estrazione per venire a mangiare... Qua! Venite a mangiare qua! Già sono venuti i due fortunati! Adesso riapro il tutto! Quindi swipe www.carlettolife.com E' arrivata la terra! E' arrivato il temporale! Per Faustino si mette male! Viva la rivoluzione! Chi è lui? E' il bello di Roma! Il bello di Roma! Guarda com'è carica! Senti venditi come canta! Ma senti il cincilla o no? E' morto! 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 Panorama! Ciuccia ciuccia! La banana! Baaaaa... Ciao no come funzionano le macchie! E' morto! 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 Benedicus Vobis Impotentes Deus! Peccatoribus bestemmiorum Mancava anche il mio boosterillo Quanto è bello Il boosterillo Tutto squamato Sbusterato Da cantante sto motorino L'unico teatro All'aperto Gratis e improvvisato E tutte le sere Non stop Solo la domenica Anche la domenica Quindi stiamo qua All'aperto Il pulmanello o il pulman? No no Ci venimo A Puligno Non capimelo la parlata Manca rallenta più L'unico pulman che non si ferma mai Perché tanto non sale mai nessuno Che gli hai chiesto dal tablet? Che gli hai chiesto dal tablet? La preghiera della sera Adesso la discrependo da tua mamma Ma il papa si è rimesso? No no Papa no Secondo me si rimette il papa Si rimette Secondo me si rimette Secondo me si rimette No non si rimette Il papa si rimette Si è rimesso Ma via E' vero No Si No no Si si No se rimette Dammi retta Va via Fa Ma che scatto Che ha Fa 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 Ma vuoi via Fa ancora Fa Fa Che fai Che fai Una sega Poi che fai Poi che fai Che fai poi Che fai Che fai Smettola da rompere i coglioni Dai li dammi Li porto io No Ma che fai Ma che fai Ma l'acqua e il vino Lo va via Ma te la ficca con la testa di lì sotto E beh Mi cazzo tutto Quindi mi sa la detta di qui il papa Ecco ecco Ha detto una bestia mia di qui Ma la detta La detta La detta Dai via La detta Dai via La detta La detta La detta La detta Che sciacca Che fai Io Ma Dall'india Vedeo Ma sto c'ho il saggio Ma Quei saggi Sciacca di fai Oh Quanto No No Ma perché Perché voi sentite lì Ma c'ho il saggio Ma vaffanculo Tu è il saggio Ma c'ho il saggio Ma vaffanculo Vattene Ma dicevo il saggio Allora come fa Va su E ora andate a dormire No no Domani da fare la cataratta E beh Fai una canzone C'ho la cataratta Nananana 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 Fò la cataratta Nananana Sì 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 No Ascolta Eh La canzone è così Fò la cataratta Nananana Angola Era di Champolle Dai vai Qui Fò la cataratta Dai vai Ma la Dai che sei un cantantino Anche tu un pochino Sì fò il coglione Fermati Mi trasformo in cantante Io te lo dico Tu ti trasformi Che ti do una sediata No La sediata no Le minacce